dai dai no non ti fermare croccia davanti croccia davanti prepara davanti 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 si si ma non può praticare vabbè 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 ventilation vabbè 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 guarda ehi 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 hai vuoro vabbè vabbè tiんな vabbè dai dai il lì vabbè guarda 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 Attaccali, attaccali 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 Guarda che è lì Sghiaccio fino alla fine Lascia la fattata libera Sghiaccio strappo Dovete difendere questi due Lascia pure la libera Vedete andare a far gol Guarda che vado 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 Gira le Dai Neri Stai così Stai Stai di arancione Stai di quella Rossa Rossa Guarda Guarda Stai Guarda che vado Guarda che vado Guarda che vado Siete, gira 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 Ehi, torna Ehi, torna Eccoccio, torna lì Eccoccio, torna la porta che lo vedrà attaccare Questo non è mai a far gol Bravo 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 Ehi, ehi Ehi, ehi, gioca su, gioca su Ehi, ehi, gioca su Gira su Guarda su Guarda su Gira su Sì Gira Si Gioca, gioca Dai, dai, allungiamo Siamo, siamo, siamo Buono, buono Ehi, buono Muove, muove, muove Ehi, muove Ehi Ehi, stai lì, stai lì, stai lì, stai lì, stai lì, qui, qui, davanti, davanti, noi facciamo recuperare, facciamo anche di meno di tempo, non siamo intensità, eh, dai, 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 dai. Buona, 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 buona. Grazie a tutti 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 Grazie a tutti